Ciao a tutti ragazzi, sono pronta a rifare sto doppiaggio perché adesso voglio fare quello della mia classe Voglio vendicare, vendetta, vendetta, vabbè, ok, i personaggi devo ancora decidere Sempre lo stesso a sto episodio, solo che ci sarà sempre la mia classe Ok, allora Russell non so chi farei, forse... Non so chi avrebbe un piragna, Nico ovviamente, Nico, no, no, Nico, Nico, sì, Nico Lampia è il professore di tecnica, eh, allora, poi Flacchi, non lo so, Marzia, Marzia perché è sempre timida Giglas sono io, Petunia è Miriana, i Sniffers, non lo so Eh, da, eh, cosa, eh, boh, Mame, allora, Sniffers, Cicoria, non lo so, Cicoria è un idiota, non lo so Eh, allora, aspettate un momento, allora, Russell, Nico, Nico, Russell, Nico, Mame, chi farà Mame? Non lo so, non lo so, non lo so, Ciccocco, tre galline, succo, pomo, c'è Manuel, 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 sì Manuel, Sniffers, Cicoria, Flacchi, Marzia, Petunia, Miriana, Giglas e io Ok, prepariamoci per una nuova avventura, ragazzi Ah, qua, ah, ragazzi, vado avanti, perché, ecco E dai, eh, oh Eeeh, la nostra classe, eh, questo è il mio gatto Luigi Questo è il mio gatto, e questo, e questo, ecco, il mio piragna La prossima volta mi metto nel pantalone di Cicoria Il pantalone di Cicoria Ecco, pitturiamo Ecco Cicoria, poi, prima o poi, martella Quello è il criceto di Cicoria Ciceto di Cicoria Eh, no, questo è il criceto di Cicoria Vorrei fartelo mangiare, però, io Ah, miau Ah, povero Luigi, povera Ok, adesso vado, va bene, vado, va Allora, questo, ah, no, professore di scienze Questa è la riscica Ecco Natti e Daniel, non lo so Emanuele che dorme Natti, va bene, Natti avrei fatto un ardelli Eh, scusami, professore, devo andare al bagno Eh, questa è Marzia Ciao, Marzietta Ecco la dolce Miriana Miriana Ciao, Miri Eh Oddio, ho sangue Oddio, la carta è finita Poi come faccio? Pule in mezzo Che bello prenderli in giro Ah, come vi ho detto Immagino che sono la mia classe Però, povera Marzietta Vabbè Ah Oddio, oddio, oddio Dio, levati, levati Ah Il tuo peragna è un maniaco Oh, mio Dio, qualsiaspino Oh No, Nico, devi venire Guarda che non c'è sta Egnà Allora, vieni Un'idee Eh, ma che Oh Il casco, ok Il casco Sì, che deficiente Vabbè Ecco qui Ma che lì non sono Cicoria e Manuel? Ah, Hug Fanno pure i cretini Fanno gli idioti Vabbè Povero Nico Ah Ah, che bello Cicoria è morto No, Manuel Povero Nico Poveretto Eeeh Tutti i nostri genitori Eeeh Siamo morti tutti Poveracci noi Eh Eh Bene È finito Ciao Ops Ciao